Quando tu dormirai, dimenticata sotto la terra grassa, e la croce di Dio sarà piantata, ritta sulla tua cassa, quando ti coleranno marce le gote, entro i denti malfermi, e nelle occhiaie tue fetenti e vuote bruicheranno i vermi, per te quel sonno che per altri è pace, sarà strazio novello, e un rimorso verrà freddo, tenace, a morderti il cervello, un rimorso acutissimo ed atroce verrà nella tua fossa, a dispetto di Dio e della sua croce, a rosicchiarti l'ossa, io sarò quel rimorso, io te cercando entro la notte cupa, l'amila che fugge il Dio, verrò latrando come latra una lupa, io con quest'urgne scaverò la terra per te fatta all'etame, e il turpe legno schioderò che serra la tua carogna infame. O come nel tuo core ancor vermiglio sazierò l'odio antico, o con che gioia affonderò l'artiglio nel tuo ventre impudico, sul tuo putrido ventre accoccolato, io poserò in eterno, spettro della vendetta e del peccato, spavento dell'inferno, e dall'orecchio tuo che fossi bello, sussurrerò detti che bruceranno il tuo cervello come ferro infuocato. Quando tu mi dirai perché mi mordi e di veleno mi imbevi, io ti risponderò, non ti ricordi che bei capelli avevi, non ti ricordi dei capelli biondi che ti coprì alle spalle, con degli occhi merissimi, profondi, pieni di fiamme gialle, e delle audace del tuo busto, e dell'opulenza dell'anca, non ti ricordi più come ribella, provocatrice e bianca. Ma non sei dunque tu, che nudo il petto, agli occhi altrui porgesti, e spumante licisca entro il tuo letto, passarla via, facesti, ma non sei tu, che agli ebri e dai soldati spalancasti le braccia, che vi scendesti a baci innominati, e a me ridesti in faccia. Ed io t'amavo, ed io ti son caduto pregando innanzi, e vedi, quando tu mi guardavi avrei voluto morire sotto i tuoi piedi. Perché negare a me che portamavo uno sguardo gentile, quando per te mi sarei fatto schiavo, mi sarei fatto vile. Perché mai detto no, quando carponi, misericordia, chiesi, e sulla strada intanto i tuoi lenoni aspettavano gli inglesi. Hai riso? Senti. Dal sepolcro, cavo, questa tua reaccia. carogna, un'onda, la carne che portanto amavo, ti inchiodo sulla gogna, e son la gogna i versi in cui ti danno, al vituperio eterno, a pene che rimpiangerti faranno le pene dell'inferno. qui, rimorirti faccio, piano, a colpi di spillo, e la vergogna tua, la mia vendetta, tra gli occhi di sigillo. Grazie. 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 Grazie.